E al risveglio, vi risveglierete nell'amore. Quando aprirete gli occhi, quando vi dirò di farlo, sarete amore. Oppure, quando aprirete gli occhi la mattina, dopo aver dormito, vi renderete conto di essere amore. Adesso, ogni volta che aprirete gli occhi, sentirete una sorgente di energia, come un'onda di amore che vi attraversa. Proprio così, perché voi siete amore, puro amore, e dovunque guardate c'è amore. Proprio così. E adesso, quando aprirete gli occhi, ci sarà un segno. Un segno che tutte le informazioni che vi ho appena dato, sono la verità, la vostra verità. E d'ora in poi, affonderanno sempre più in profondità, dentro di voi, sigillate nel vostro cervello. Sigillate nel vostro corpo. Sigillate in ogni cellula del vostro corpo. Sigillate nel vostro DNA. Nel vostro cuore. Nel vostro DNA. Voi adesso, siete il prodotto dell'amore. Voi diventate amore, donate amore, e ricevete amore. Voi valete il vostro amore. Siete preziosi. Non importa quello che il mondo vi dice. Siete preziosi, perché siete puro amore. Proprio così. Siete puro amore. Adesso, conterò da uno a cinque. E quando dirò cinque, aprirete gli occhi. E poi deciderete se volete dormire. Se volete dormire, non dovete nemmeno aprire gli occhi. Aprite gli occhi quando vi svegliate. E quando aprite gli occhi, ricordate che siete puro amore. L'amore è dentro di voi. L'amore è attorno a voi. Uno. Dure in poi ricordate sempre che siete meritevoli. Proprio così. Siete preziosi. Siete amore. Amate e siete amati. Due. Diventando consapevoli del vostro corpo, il vostro corpo si riempie pieno d'amore. Tre. Diventate consapevoli del vostro cuore del colore rosso. Il rosso significa amore. Significa che voi siete amore. Voi siete amore. Proprio così. Voi siete amore. Sentite un'onda di energia attraversarvi. E ogni volta che vedete il colore rosso, che lo pensate, che lo sentite, siete amore. Quattro. Svegliatevi sempre più. Sentite sempre più amore. L'amore diventa sempre più forte. Cinque. Ora siete svegli. Oppure dormite profondamente, se volete farlo adesso. E quando vi sveglierete, sarete completamente vigili e sentirete amore in ogni cellula del vostro corpo. vi sentite bene con voi stessi. Vi sentite meravigliosamente. Perché adesso siete completamente innamorati. innamorati. Innamorati di voi stessi. Innamorati del mondo. Innamorati di tutti. Perché dentro di voi c'è amore. E fuori di voi c'è amore. voi siete amore. E nessuno può portarvelo via. Perché è dentro di voi adesso. Puro amore. È questo che siete. L'amore è tutto quello di cui avete bisogno. E l'amore ha bisogno di voi. Perché voi siete amore. Siete il prodotto dell'amore. E siete amore. E siete amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.